Il suo nome non si conosce ancora, addosso non aveva documenti, ha un'età stimabile attorno ai 25 anni. Il suo corpo senza vita è stato recuperato dai sommozzatori dei Vigili del Fuoco nel canale di fronte alla sede del Comando regionale della Guardia di Finanza attorno alle 7:15 di mattina, al termine di quasi 2 ore di ricerche. Sulle circostanze che hanno portato alla caduta in acqua e all'annegamento in Rio di San Polo di un giovane magrebino indagano i carabinieri. Il campo delle ipotesi appare comunque già molto ristretto. La caduta in acqua sarebbe avvenuta in maniera autonoma, nessuna rissa o aggressione. Sul corpo del giovane non c'erano segni di violenza. Rimane il dubbio se a provocarla sia stata una tragica fatalità o delle condizioni di alterazione. Un ulteriore aiuto alla ricostruzione dei fatti potrebbe arrivare dalle telecamere di videosorveglianza della Guardia di Finanza. Il comando di San Polo ne ha almeno un paio puntate sul canale. I carabinieri hanno già acquisito i filmati. La caduta in acqua è avvenuta all'alba, attorno alle 5:30, un orario in cui c'era pochissima gente in giro. Tra i residenti in Corte Amaltea la notizia si è diffusa qualche ora dopo. Hai avuto modo di parlare con qualcuno, magari tra i suoi vicini di casa, che invece ha visto qualche cosa o ha sentito qualcosa? Sono uscita che i miei vicini erano andati già a lavorare e quindi non... Ma adesso che abita qui in questa corte, sono per la maggior parte affittanze turistiche o ci sono ancora residenti? Sono parecchi turisti. Just my husband because I was sleeping, so I didn't hear anything. Poco dopo arriva una coppia di turisti francesi e lei a raccontare che il marito ha sentito qualcosa. Lui dice di essere stato svegliato da delle urla, ma di non avere avuto modo di capire cosa stesse accadendo. I primi ad intervenire sono stati invece 2 turisti polacchi che alloggiano in una struttura ricettiva poco distante. Sono loro ad aver cercato disperatamente di aiutare la persona in acqua. In quei momenti drammatici è anche passato un barchino, ma lo sfortunato giovane era oramai stato inghiottito dal canale.